Nell'ambito del progetto regionale Turismo Sociale e Inclusivo nel Veneto, l'ULSS 1 Dolomiti promuove attività che favoriscono inclusione, autonomia e partecipazione. In questo video raccontiamo alcune esperienze di avviamento alle discipline sportive e outdoor nella provincia di Belluno, pensate per valorizzare lo sport come occasione di crescita e condivisione. I destinatari delle attività rientrano principalmente in tre gruppi, quindi il primo è dedicato alle persone che afferiscono al SIL ULSS 1 Dolomiti, il secondo gruppo è composto dalle persone che invece afferiscono agli altri SIL veneti e il terzo invece sono i turisti che si possono iscrivere in autonomia. Per potersi iscrivere è necessario entrare nella pagina ULSS 1 Dolomiti alla sezione progetti dedicata al turismo sociale nel Veneto. Le attività sono gratuite, molto spesso è previsto anche il pasto, quindi o la cena o il pranzo a seconda dell'orario in cui si svolge l'attività e è sempre previsto, anche per agevolare gli spostamenti e le famiglie, nonché i partecipanti, un servizio di trasporto dalla stazione di Feltre e dalla stazione di Belluno. Il progetto Turismo Sociale Inclusivo 2026 parte dall'esperienza di Cortina, delle Olimpiadi e delle Paralimpiadi e prosegue con un ricco calendario appunto per la stagione estiva, quindi da luglio a ottobre. L'uscita in barca a vela è stato bellissimo. Mi è piaciuto tirare la corda perché portavo la barca in avanti. Ho sentito tanta felicità. Sì, all'inizio ho avuto paura, però mi sono divertita. Questa bella esperienza era speciale. C'è il sole, c'è il vento, ti divertirai il mondo e andare in giro in barca. Mi sono tanto rilassata. L'istruttrice era molto bravissima e lei mi diceva molla, lascia, mi ha spiegato, mi ha aiutato a tirare. Ho sentito la freschezza del vento e le gocce d'acqua che non toccava la mia mano. Corri ancora. Perfetto, brava. Io quello quanto alto. Sì, proviamo anche noi. Vai. Vuoi guidare dopo? No. Il volo di parapendio è andato bene. Avevo paura di cadere. Il volo parapendio, faccio fatica a dire scusa, è andato bene. E poi era bello il panorama, il lago di Santa Croce. Il terrazzo è stato figo. Li farò di nuovo perché è stato bello. Ti è piaciuto andare con l'istruttore? È stato bravo? Sì, e anche molto figo.